Buongiorno a tutti, ora vi faccio vedere in azione il mio prototipo di rullo trincia. Parlo di prototipo perché devo fare diversi miglioramenti. Sull'erba alta hanno buona efficacia, ma devo migliorare la pressione sullo stelo della pianta, perché secondo me ancora non viene strozzata e non fa al caso mio. Comunque, come vedete, l'esecuzione c'è, la struttura è tutta da migliorare, ma con poco ho fatto un buon risultato. Saluti!